Sbagliando si impara, è vero, ed è importante che quando scrivi del codice tu sfrutti tutti i messaggi di errore che ti capiterà di incontrare inevitabilmente per imparare cose nuove ed evitare di compiere gli stessi errori in futuro. Vediamo in questo momento come il debug di VBA ci può aiutare. Partiamo subito con il codice. Bene, creiamoci dei problemi visto che da soli non arrivano, vero? Qui abbiamo un elenco di giocatori con dei punti esperienza e dei punti salute, XP e HP. Quello che vorremmo fare col codice è andare a colorare di giallo il nome del giocatore, o meglio il sfondo del nome del giocatore, nel caso in cui i punti esperienza siano maggiori o uguali a 10, ad esempio. Il codice potrebbe essere qualcosa di questo tipo. Prendiamo una riga R uguale 2, diciamo che finché la cella è diversa da 0, quindi non è vuota, andiamo a controllare la cella a fianco con l'offset 0,1, 0 righe e una colonna più a destra. Se quello è maggiore o uguale di 10, allora mettiamo lo sfondo della cella che stiamo considerando al valore 65535, che è quello corrispondente al giallo come numero. Se andiamo a eseguire questa macro, ecco qua, oh, errore. Proprietà o metodo non supportate dall'oggetto. Che cosa è sbagliato? Allora, già andando in debug ci viene indicato con quella freccina gialla sulla sinistra ed evidenziato il codice il punto dove c'è un qualche errore e in questo caso, cosa che potrà capitarti facilmente, c'è stato un errore di digitazione, quello che gli inglesi chiamano un typo. Non è interior ma è interior. Se usciamo e andiamo a eseguire la macro, ovviamente non è finita lì. Sì, bene, si colora di giallo Aurora perché 12 è più grande di 10. E però cosa sta succedendo? Si è impallato. Forse te ne sei accorto, ma manca un dettaglio in quel codice che abbiamo scritto. Non è un errore, nel senso che non ci sta dicendo c'è un errore, lui sta eseguendo esattamente quello che gli abbiamo chiesto. Uno dei miei detti è il sistema fa esattamente quello che gli abbiamo detto di fare, a volte non sappiamo cosa gli abbiamo detto. In questo caso, se noi esprimiamo ESC, riusciamo ad accedere all'editor di Visual Basic andando in debug nuovamente. E cosa succede qua? Abbiamo dimenticato un pezzo. Sfruttiamo il tasto F8 per far eseguire la macro un passo alla volta. Allora, la fermiamo, ci mettiamo in testa e facciamo tasto F8. R uguale a 2, finché la cella... Sì, va bene, va avanti. Controlla, mette il giallo, prossima riga no, manca che cosa? Manca R uguale a R più 1. Quindi anche se non c'è un errore in quello che è stato scritto dal punto di vista di sintassi, perché lui non è che trova come interiro, non lo riconosco, ma anche se non c'è un errore formale, qui non vogliamo che succeda questo in realtà. Quindi dobbiamo andare a intervenire, andiamo a capo e aggiungiamo la riga R uguale a R più 1. A quel punto possiamo anche uscire, interrompere l'esecuzione, possiamo richiamarla e a quel punto lei farà esattamente quello che abbiamo chiesto di fare e si fermerà alla riga 8 dove la cella di colonna 1 è vuota. È anche possibile andare a lavorare in modo più furbo, soprattutto quando abbiamo codice molto lungo, andando a inserire dei punti di interruzione, ad esempio premendo sulla sinistra e facendo comparire questo punto rosso. Cosa vuol dire? Prima abbiamo usato il tasto F8 per eseguire riga per riga, ma se abbiamo già controllato la prima parte del codice e vogliamo eseguirlo tutto perché vengono fatte delle operazioni che ci servono, noi possiamo premere anziché F8 F5, però l'esecuzione della macro si fermerà esattamente a questo breakpoint. Inserire il codice colore, va bene, vi do quello che è, il colore è stato impostato correttamente, va bene, fa tutto e si ferma qua. A questo punto noi possiamo cominciare a fare l'esecuzione tramite F8. Quindi qui sono poche righe di codice, ma immagina di avere tante parti della tua macro, che una parte è controllata ma hai bisogno che venga eseguita per poter poi vedere cosa succede lì.
e lo fai proprio in questa maniera qua. Metti un punto di interruzione, F5, fino a là, e poi parti con F8. Qui c'era un'interazione con l'utente, ma nel tuo codice magari non c'è, quindi va giù dritto da solo. Un'altra cosa utile, oltre al punto di interruzione che abbiamo appena visto, è la possibilità di spostare quella freccina gialla che vedi sulla sinistra a tuo piacimento. Quindi se entriamo con F8 nell'esecuzione riga per riga del codice, da sola si sposta di una riga in giù, ma se noi volessimo, ad esempio, diamo 2 a R e questa parte qui non ci interessa, andiamo giù direttamente fino a qua, possiamo trascinarla quella freccina e arrivare fino a qui. Quindi viene saltato tutto quel codice che non abbiamo eseguito, quindi non viene eseguito, andiamo giù direttamente e passiamo direttamente dalla riga dove c'è scritto R uguale 2 a questo ciclo while, e da qui possiamo riprendere con F8. In questo caso l'esempio vuol dire che tutta la prima parte del codice che è scritto non ti serve, a parte l'attribuzione, la valorizzazione della R, la puoi saltare e andare direttamente al punto che vuoi controllare con più attenzione. Questa è un'altra opzione che puoi prendere in considerazione quando fai il debug. Un modo per avere idea di che cosa c'è dentro le variabili che stai utilizzando è anche quella di andare in overing con il mouse. Se qui andiamo a eseguire la prima riga dove viene attribuito il valore AR, il valore di 2AR, poi ci spostiamo sotto magari, se andiamo col mouse in overing, cioè lo mettiamo sopra un certo elemento e lo lasciamo fermo lì, viene fuori questo pop-up, questo non mi ricordo come si chiama, poi ve lo scrivo, e dove viene scritto che cells R1 è uguale a virgolettato Aurora, quindi ci dà indicazione di qual è il contenuto di quell'elemento. Se andiamo in overing sulla R, vedi c'è scritto R uguale 2 e così via dicendo. Se noi continuiamo l'esecuzione con F8, R cambierà e vedi che ci viene scritto cells R1 uguale Barbara e la R vale che cosa? In questo momento vale 3. Ok, quindi facendo questa cosa qui, man mano che stai facendo eseguire i codici, puoi vedere quanto valgono le variabili. C'è un altro metodo che è utilizzare la finestra delle variabili locali. Ecco, la finestra delle variabili locali ti fa vedere in tempo reale cosa sta succedendo a R, a colore, a current sheet e a indirizzo. Current sheet, colore e indirizzo sono vuoti perché ho saltato quei passaggi, non li ho eseguiti. Quindi l'unica cosa che è valorizzata in questo momento è la R. Se proseguo qua con F8, vedi che diventa 4, 5, 6, 7, poi si ferma quando arriva, vediamo se siamo già qua, cells R1, 8, eccolo là, andiamo a vuoto e poi scompare tutto. Se ripartiamo e facciamo eseguire tutto, sempre con F8 per chiarezza, qui assegno qualcosa a colore chiedendo all'utente che cosa vuole fare, quindi io metto 65 350, do un valore diverso, e vedi che esattamente come stringa, come lo prende, è il valore che gli ho digitato. Se proseguo con F8, vabbè, mi dà il pop-up, quindi il colore è stato assegnato, l'indirizzo ci dà l'indirizzo della cella con l'S$, lo standard, e poi comincia a fare quello che deve fare e vediamo che si incrementa la R. Questo è un modo pratico per vedere che valori assumono le diverse variabili che hai nel codice. L'ultima cosa che voglio farti vedere è come lavorare in questo debug direttamente fuori dalla parte di Excel, perché possiamo sfruttare quello che abbiamo già visto in diverse occasioni, che è il message box, per dire mi fai vedere per cortesia che quanto vale R e che cosa c'è scritto dentro la cella che ho appena popolato, cells R1. Ecco, magari anziché metterlo qua lo mettiamo prima di incrementare la R, così vediamo esattamente che cosa succede. In questo modo noi possiamo andare a eseguire, col colore di prima era nero, bene, magari lo mettiamo un colore che capiamo cosa c'è scritto, e in questo modo possiamo chiamare la macro e vedere, il colore lasciamo il giallo, va bene, il colore è stato e vedere man mano cosa ci dice. C'è scritto in riga R, abbiamo scritto più il contenuto della cella, quindi 2 Aurora, 3 Barbara, 4 Claudio, 5 Dario, 6 Emanuele, 7 Francesca. Quindi
anche facendo così, eseguendo la macro da Excel senza entrare nell'editor, puoi farti dare dei messaggi per capire cosa sta succedendo, oppure se sei entrato in quel ciclo lì, ecco, senza andare con l'F8 piuttosto che mettere il breakpoint, eccetera. Dipende un poco qual è la tua situazione, però questi, diciamo, sono i metodi base per lavorare con il debug. Ok, hai visto diversi casi di errore che si possono verificare, come gestirli e come imparare a correggere quel codice che stai scrivendo, sia dal punto di vista di logica nel momento in cui dimentichi un passaggio e anche dal punto di vista di codice che va in errore perché non sta in piedi quello che dovrebbe essere fatto. Dopo questo poi gli errori possiamo anche farci qualcosa in maniera più furba, possiamo andarli a gestire. Però questo lo vediamo in un altro video. Ci vediamo al prossimo, ciao!